Buongiorno a tutti, oggi con grande piacere accogliamo Daniel Balou dell'Università di Toulouse Jean Jaurès per il terzo seminario di storia medievale a proposito di un libro. Gli autori discutono di una loro recente pubblicazione organizzati nell'ambito dei corsi di storia medievale dell'Università della Calabria tenuti da me e dal professor Attilio Vaccaro. Siamo qui oggi per in particolare l'occasione data da questo volume che è I mondi mediterranei nel Medioevo, una traduzione, recentissima traduzione in italiano di un volume appunto di Daniel Balou, Bernard Dumas, David Bremoulet e Benoît Joudou. Daniel Balou, che conosco già da alcuni anni, si è occupato e si occupa di tardo medioevo, della penisola iberica, il Regno di Castiglia, i rapporti tra cristiani, musulmani, giudei e più in generale di crociate tardive, di Guerra Santa, il rapporto tra Guerra Santa, crociate con particolare riferimento agli aspetti anche spirituali di rapporto tra le grandi religioni. Prima di dare la parola a Daniel Balou, do la parola prima di tutto alla nostra traduttrice che ringrazio. Infatti questo seminario è stato organizzato in collaborazione con la cattedra di lingua e traduzione francese tenuta dalla professoressa, il corso tenuto dalla professoressa Anna Francesca Naccarato, dalla collega Naccarato, che ringrazio, ci ha inviato, non poteva essere presente oggi per motivi istituzionali, ci ha inviato una brava traduttrice che ci aiuterà in questa discussione. Perché ci capiamo abbastanza bene, siamo una grande famiglia, è vero, ma magari ecco, è meglio avere una traduzione. Prego, Paola. Voilà, alors si vous avez déjà compris, c'est que la professeure vient de dire, c'est qu'on est au quatrième séminaire autour de la précision des livres, et cette fois c'est votre tour. Et alors le tour de votre livre Les mondes méditerranéens au Moyen Âge, qui c'est un livre à 4 mots, comme la professeure vient de dire. Il a spécifié votre domaine d'études et alors l'étude des croisades tardives, du tardif Moyen Âge. Et elle vous invite alors à commencer à discuter autour de votre livre. Voilà, c'est tout simplement ça. Je suis là aussi pour traduire c'est que vous allez dire aux étudiants, et pas seulement aux étudiants, et bien sûr traduire les questions des étudiants qui vont vous poser après votre exposé. Merci beaucoup. Bonjour à tous. Je souhaite d'abord et avant toute chose remercier le professeur Maria Rosario Salerno pour son aimable invitation et je voudrais aussi remercier Paola Anna Butano pour la traduction. Bene, vorrei innanzitutto ringraziare la professoressa Maria Rosaria Salerno per, per il suo gentile invito e la traduttrice Paola Anna Butano, quale suona? Sincèrement, je suis très heureux d'être avec vous ce matin. Je n'ai qu'un regret. J'aurais aimé pouvoir m'exprimer directement en italien,
Malheureusement, je n'en suis pas capable et je vous prie de m'en excuser. Allora, sinceramente sono molto contento di essere con voi questa mattina, ma non ho che un rammarico, soltanto un rammarico, ovvero quello di non potermi esprimere direttamente in italiano. Sfortunatamente non sono capace e quindi vi prego di perdonarmi. Alors, le professeur Salerno m'a demandé, en quelque sorte, de raconter l'histoire d'un livre, un livre que j'ai écrit récemment, comme elle vient de le rappeler, avec trois autres collègues sur la Méditerranée médiévale. La professoressa Salerno mi ha chiesto in una qualche maniera di raccontare la storia di un libro che ho scritto recentemente con tre colleghi sul Mediterraneo medievale. Alors, raconter l'histoire de ce livre, cela me paraît à la fois facile et compliqué. Facile parce que c'est une histoire que j'ai vécue et donc une histoire dont je peux témoigner. Mais compliqué parce que durant la préparation du livre, certaines décisions ont été prises de façon spontanée, sans que les auteurs prennent le temps de les justifier, ni la peine de les justifier. Et il fallait donc, pour préparer mon exposé ce matin, que je réfléchisse sur ces choix, choix que nous avons faits presque sans y penser, pour vous les expliquer. Bene, raccontare questo libro è allo stesso tempo facile e complicato. Facile perché è una storia che ho vissuto e dunque di cui io posso testimoniare. Complicato perché durante la preparazione del libro certe decisioni sono state prese in una maniera spontanea, senza che gli autori si prendessero la briga di giustificare, di giustificarsi. Bisogna quindi che bisogna quindi una riflessione necessaria quindi una riflessione su queste scelte che abbiamo fatto senza pensare di spiegarle. Alors pour commencer, je dois vous dire que les quatre auteurs de ce livre sont des amis qui se connaissent depuis longtemps. Par exemple, je connais Bernard Doumerc depuis plus de 20 ans. L'histoire de ce livre est donc d'abord une histoire d'amitié. Allora, per iniziare devo dire che i quattro autori di questo libro sono degli amici che conoscevo da tanto tempo. Per esempio, conosco Bernard Dumerc da più di 20 anni. La storia di questo libro è quindi inizialmente una storia di amicizia. Alors, des amis peuvent décider de faire un voyage ensemble. Nous quatre, parce que nous sommes historiens, nous avons décidé de faire un livre ensemble. Alors, Oui, vas-y. traduisez. Degli amici possono decidere di fare un viaggio insieme. Io e i miei colleghi, perché siamo degli storici, abbiamo deciso di scrivere un libro insieme. C'est donc une histoire d'amitié, comme je viens de le dire. C'est aussi le témoignage d'une longue collaboration professionnelle, puisque mes trois collègues et moi, comme le professeur Salerno l'a rappelé, nous enseignons dans la même université à Toulouse et nous avons souvent partagé des enseignements sur la Méditerranée médiévale. Et ce livre que je vous présente est aussi le produit de cette collaboration pédagogique. È una storia d'amicizia, quindi, ed è anche la testimonianza di una lunga collaborazione professionale, perché io e i miei colleghi insegniamo nella stessa università a Tolosa, come lo ha ricordato la professoressa Salerno, e abbiamo spesso condiviso gli insegnamenti sulla Mediterraneo medievale. Il libro quindi è un prodotto di questa collaborazione pedagogica. Nous n'avons donc pas eu besoin de beaucoup réfléchir à sa conception parce que nous avions souvent travaillé ensemble sur les sujets traités dans l'ouvrage. Nous connaissions aussi très bien les difficultés que l'histoire de la Méditerranée médiévale pose aux étudiants et nous savions quels sont les aspects de cette histoire
qui intéresse plus particulièrement les étudiants. Bene, non abbiamo avuto il bisogno di rifletterci molto per quanto riguarda la concezione, la progettazione dell'opera, perché abbiamo già molto spesso lavorato insieme sui soggetti trattati nell'opera. Conosciamo anche molto bene le difficoltà che la storia del Mediterraneo medievale pone agli studenti e sappiamo quali sono gli aspetti di questa storia che interessano più precisamente gli studenti. Donc, ce livre est l'enfant de l'amitié et de l'expérience. Nous l'avons écrit parce que nous avions envie de réaliser quelque chose ensemble et nous l'avons écrit d'abord pour nos étudiants. Dunque questo libro è il figlio di un'amicizia e dell'esperienza. L'abbiamo scritto perché avevamo voglia di realizzare qualcosa insieme e l'abbiamo scritto principalmente per i nostri studenti. Cependant, l'amitié et l'expérience n'ont pas suffi. Nous parlions de faire ce livre depuis au moins 10 ans. Nous en parlions, mais nous ne l'écrivions pas, nous ne nous mettions pas au travail. Pourquoi? Sans doute parce que nous manquions de temps. L'emploi du temps des professeurs d'université est bien rempli et ce n'est pas facile de trouver le temps de se lancer dans une entreprise collective qui va durer plusieurs mois. Comunque l'amicizia e l'esperienza non sono state sufficienti. Noi parlavamo, progettavamo di fare questo libro da almeno 10 anni e ne parlavamo, ma non lo scrivevamo. Non ci mettevamo mai al lavoro. Perché? Senza dubbio perché non avevamo tempo. L'agenda dei professori d'università è molto piena e non è sempre facile ritagliare del tempo e lanciarsi in un'impresa collettiva che durerà diversi mesi. Mais je voudrais être honnête avec vous. Si nous n'avons pas écrit ce livre plus tôt, c'est un peu à cause du manque de temps, comme je viens de le dire, mais c'est aussi parce que nous avions un peu peur. L'idée d'écrire une histoire de la Méditerranée médiévale, quand on y pense, est assez intimidante. De très grands historiens, par le passé et encore récemment, ont écrit des synthèses importantes sur la Méditerranée médiévale. Le sujet est immense et il est difficile. C'est pour cela aussi que nous avons longtemps hésité avant de nous lancer. Ma voglio essere onesto con voi. Se non abbiamo scritto questo libro prima, non è a causa della mancanza di tempo, ma soprattutto perché avevamo un po' paura. L'idea di scrivere una storia del Mediterraneo medievale è molto scoraggiante. Grandi storici del passato e ancora recentemente hanno scritto delle sintesi importanti sulla storia medievale. Il soggetto è immenso e difficile ed abbiamo per lungo tempo esitato a farlo. Nous avons donc longtemps hésité et il fallait sans doute un événement particulier pour nous décider. Et cet événement a été le départ à la retraite de l'un d'entre nous. En 2016, Bernard Doumerc nous a annoncé qu'il souhaitait mettre fin à sa carrière et prendre sa retraite. À ce moment-là, nous avons compris qu'il était temps d'écrire notre livre collectif sur la Méditerranée médiévale. Nous voulions le faire avec lui, nous voulions le faire alors qu'il était encore en activité et le lui offrir comme un cadeau au moment où il quittait l'université. Ci voleva un evento particolare per deciderci. È un evento che è stato, e questo evento è stata la partenza, diciamo così, il pensionamento di uno dei nostri. Nel 2016 Bernard Doumerc ci ha annunciato che voleva mettere fine alla sua carriera e andare in pensione. In questo momento abbiamo capito che era il tempo di scrivere il nostro libro collettivo sul Mediterraneo medievale. Volevamo farlo con lui
Volevamo farlo con lui mentre era ancora in attività, offrendoglielo come regalo nel momento in cui lui avrebbe lasciato l'università. Voilà l'histoire du livre. Alors, comment l'avons-nous écrit? Comme je vous l'ai dit, nous savions depuis assez longtemps ce que nous souhaitions faire. Bene, ecco la storia del libro. E come l'abbiamo scritto? Come ho detto, sapevamo da molto tempo quello che volevamo fare. Nous voulions proposer un livre qui témoigne de la très grande diversité de la Méditerranée. Diversité des paysages et diversité des populations et des cultures. C'est pour cela que nous avons intitulé l'ouvrage Les mondes méditerranéens au Moyen Âge, pour insister sur cette richesse et sur cette diversité. Volevamo proporre un libro che testimoniasse la grande diversità del Mediterraneo, diversità dei paesaggi e diversità delle popolazioni e delle culture. È per questo che abbiamo intitolato l'opera I mondi mediterranei durante il Medioevo, al Medioevo, per insistere su questa ricchezza e su questa diversità. Deuxième objectif, nous voulions souligner le fait que la Méditerranée au Moyen Âge, comme aujourd'hui d'ailleurs, est un centre et un carrefour. Nous voulions replacer la Méditerranée dans son environnement en montrant l'importance des liens qu'elle noue avec ce que les géographes appellent les arrière-pays. C'est pour cela que notre livre parle du Sahara, parle de la mer Noire ou parle de la vallée du Rhône. Il secondo obiettivo, volevamo sottolineare il fatto che il Mediterraneo nel Medioevo è, come oggi, d'altronde, un centro e un incrocio. Volevamo ripiazzare il Medioevo nel suo circondario, nel suo ambiente, mostrando l'importanza dei liens, dei collegamenti che il Mediterraneo crea con questa epoca, con quello che i geografi inoltre chiamano entroterra. Pardonami. Sì, Oui. ci sono. È un libro che parla di Sahara, di Mar Nero, della vallata del Rodano. Enfin, troisième objectif, il nous paraissait important de mettre en avant des espaces et des sociétés qui restent assez mal représentés dans les ouvrages destinés aux étudiants et au grand public. C'est pour cela que nous avons écrit, par exemple, sur les Balkans ou sur le Maghreb. Infine, il terzo obiettivo. Ci sembrava importante di mettere degli spazi e delle società che erano state mal rappresentate nelle opere destinate agli studenti e al grande pubblico. È per questo che abbiamo, per esempio, scritto sui Balcani o sul Maghreb. Avec ces trois objectifs, nous avons conçu un projet et un projet assez innovant, assez original peut-être, pour intéresser un éditeur important en France qui s'appelle Armand Collin. Con questi tre oggettivi che abbiamo concepito un progetto abbastanza innovativo, originale, per interessare un editore importante in Francia, quale è Armand Collin. Et c'est important, c'est même essentiel quand on veut écrire un livre. Il faut un éditeur. Et l'éditeur devient un partenaire de travail. E questo è un fattore importante se si vuole scrivere un libro, perché è necessario un editore. L'editore diventa il partner del lavoro. C'est lui, en particulier, l'éditeur, qui décide de la longueur du livre, de la longueur de l'ouvrage.
Dans le monde de l'édition, on compte en signes. On ne compte pas en pages, on compte en signes. Un signe, c'est une lettre, c'est un espace entre deux mots, c'est un signe de ponctuation. Armand Collin nous a accordé 600 000 signes. Honnêtement, Bene. pour écrire l'histoire de la Méditerranée médiévale, ce n'est pas beaucoup. Beh, è lui in particolare, ovvero l'editore, che decide la lunghezza dell'opera. Nel mondo dell'edizione si contano i segni, non le pagine. Un segno è una lettera, uno spazio tra due parole, un segno di punteggiatura. E Armand Collin ce ne aveva date 600.000. Onestamente, per scrivere una storia del Mediterraneo medievale non è molto. Mais nous devions travailler dans ce cadre. Et c'est l'éditeur aussi qui a choisi le nombre des cartes et celui des illustrations. Nous avons donc conçu le plan de l'ouvrage à partir de ces éléments établis par l'éditeur. Ma noi dovevamo quindi lavorare su questo piano. È l'editore che ha anche scelto il numero delle carte e quello delle illustrazioni. Avevamo concepito il piano dell'opera a partire da questi elementi stabiliti dall'editore. Nous avons d'abord défini 3 grands thèmes. L'organisation de l'espace, la construction des communautés humaines et les circulations et les échanges. Avevamo innanzitutto definito 3 grandi temi: l'organizzazione dello spazio, la costruzione delle comunità umane e la circolazione e gli scambi. On retrouve ce projet que j'annonçais tout à l'heure de décrire la diversité des paysages, la diversité des sociétés et les interactions entre ces différents mondes. Ritroviamo questo progetto che dicevo che descrive la diversità dei paesaggi, la diversità delle società e le interazioni tra questi differenti mondi. Puis, à l'intérieur de chacun des thèmes, nous avons choisi de travailler à partir d'études de cas. C'était important pour nous parce que, avant d'énoncer des conclusions générales, l'historien travaille sur des situations concrètes. Poi all'interno di ognuno dei temi abbiamo scelto di lavorare a partire dallo studio del caso. Era importante per noi prima di annunciare le conclusioni generali, poiché lo storico lavora su delle situazioni concrete. Nous voulions montrer au lecteur de notre livre une sélection de cas particuliers pour que le lecteur puisse réfléchir, pour qu'il puisse aussi mieux comprendre, parce que on comprend mieux ce qui est concret. Et chacun des 4 auteurs a choisi les cas sur son propre terrain de recherche. Et nous avons de cette façon établi une liste. Quindi volevamo mostrare ai lettori del nostro libro una selezione di casi particolari affinché i lettori potessero riflettere, potessero comprendere meglio, perché si comprende meglio attraverso il concreto. Ognuno di questi autori ha scelto i casi sul proprio campo di studio ed abbiamo stabilito una lista. Est-ce que vous voyez le document que j'affiche sur l'écran? Pas encore. Maintenant oui. Bon. Vedete tutti la condivisione dello schermo? Sì. Sì. Ce document, c'est simplement Anna, si può togliere i segni dal Word, i segni tipo questi? Oui, vous pouvez cacher les signes de Word pour les espaces, je pense. Ça. I segni di campo, ecco come si chiamano. In italiano li chiamiamo così. Così è più visibile.
Attendez, complétons. Perché sono rimasti tutti i segni di campo, la capo, no? Attendez. Ecco, adesso credo di sì. Questa è la stampa. Però. Basta cliccare. Il faut Basta, taper Est-ce basta que, cliccare su cosa? questo segno, sul segno della capo. Ah, est-ce que, il faut... Basta cliccare su quel segno, sulla stringa in alto e si elimina tutto. attendez, Così è anche je più recommence. visibile. Est-ce Il que faut c'est taper. mieux? Perfetto, C'est grazie. mieux? Ah, ok. Oui. Parfait. Voilà. Euh, Même si je ne vois plus la condivision, hein. vous voyez le document ou pas? Si Non, vede, si vede. moi non. Ah, est-ce, est-ce que tout le monde voit le document ou pas? Maintenant, oui. Ok. Bon. Oui. Euh, alors, ce document est un document de travail. Questo è un documento di lavoro En quelque sorte, c'est une archive. e in una qualche maniera è un archivio. Donc, c'est à partir de ce document que nous nous sommes partagés le travail. Ed è a partire da questo documento che abbiamo condiviso il lavoro. Donc, vous retrouvez les trois parties: accaparer les espaces, construire les sociétés, circuler et partager. Quindi voi qui trovate le tre parti, ovvero je n'ai pas vu, c'était accaparrarsi e integrare gli spazi. Après, Con- construire des sociétés diverses costruire delle società diverse et circuler et partager. e circolare e condividere. Et puis, vous voyez les différentes études de cas. Poi qui vedete anche i differenti studi dei casi. Par exemple, les Lombards en Italie, les musulmans en Égypte, les Turcs en Asie mineure. Per esempio i Longobardi in Italia, i musulmani in Egitto e i turchi nell'Asia minore. Et les études de cas sont organisées chacune autour d'un thème. E gli studi dei casi sono organizzati ognuno intorno ad un tema. Et c'est comme cela que nous avons calculé la taille des différents éléments du livre. Ed è attraverso questo che abbiamo studiato, ecco, e organizzato la taglia del libro. Donc, vous voyez la taille de l'introduction, la taille des différents éléments du texte, jusqu'à la taille des études de cas, qui est donc de 16 000 signes. Quindi potete vedere, ecco, la grandezza della introduzione, delle altre parti, fino alla grandezza per ogni studio di caso che arriva a 16.000 segni. Et puis, nous avons partagé la rédaction entre les quatre auteurs. Chaque auteur est ici représenté par une couleur. Par exemple, moi, j'ai rédigé les parties qui sont surlignées en jaune. E poi abbiamo anche delineato dei colori, perché ogni colore si riferisce ai casi scelti dai quattro autori del libro. Ad esempio, il mio colore è il giallo. Donc, chacun a travaillé sur ces sujets, mais comme je l'ai dit, nous n'avions pas beaucoup d'espace pour écrire et donc il a fallu faire des choix. Bene, quindi come vi avevo detto non c'era molto spazio per scrivere, essendo esso delineato, delimitato, quindi abbiamo dovuto fare anche delle scelte rispetto a cosa scrivere.
Et évidemment, quand on regarde ce document ou quand on regarde le livre, il y a certains thèmes qui manquent. Cioè, palesemente quando si guarda questo libro, quando si guardano i casi, c'è qualcosa che manca. Par exemple, le professeur Salerno a rappelé tout à l'heure que mon domaine de recherche, ce sont les croisades et c'est la reconquête. Ad esempio, la professoressa Salerno aveva detto che il mio campo di ricerca sono le crociate e la Riconquista. Et pourtant, dans le livre, il n'y a pas de chapitre ou de sous-partie consacrés à la croisade ou à la reconquête. E quindi all'interno dei capitoli, come vedete, non ci sono dei capitoli o dei sottoparagrafi che concernono le crociate o la Riconquista. Donc, il a fallu arriver à partir des cas particuliers que nous avions choisis, à aborder des questions qui sont des questions importantes, mais auxquelles nous n'avons pas consacré de façon spécifique un chapitre. Quindi è stato necessario partire dai casi scelti per poi sviluppare i capitoli. Donc, pour donner un exemple, un seul exemple, la question des croisades et de la reconquête, j'ai décidé de la traiter dans l'étude du détroit de Gibraltar. Parce que à travers le cas du détroit de Gibraltar, j'ai pu donner un ensemble d'informations sur la guerre entre les puissances chrétiennes et les puissances islamiques. Bene, quindi la parte sulle crociate, sulle riconquiste, ho potuto trattarle all'interno del sottoparagrafo dello stretto di Gibilterra, dove vi sono appunto delle informazioni riguardo le guerre delle potenze cristiane e c'était guerre chrétienne Et contre les musulmans, contre les e puissances musulmanes. contro la potenza islamica musulmana. Donc, voilà, simplement pour vous montrer un petit peu concrètement comment nous avons travaillé et comment nous avons partagé le travail entre les 4 auteurs. Ecco, questo quindi è come abbiamo organizzato e condiviso il lavoro con gli altri collaboratori per mostrarvelo. La fin de l'histoire, l'histoire de ce livre, la fin de l'histoire est rapide à raconter. Bene, quindi la fine della storia è molto rapida da raccontare. Nous avons, c'est-à-dire les 4 auteurs, nous avons travaillé chacun de notre côté et nous avons échangé nos textes au fur et à mesure que nous les avons écrits. Quindi noi gli autori abbiamo lavorato ognuno sul proprio cote di studio e abbiamo scambiato i nostri testi nella misura in cui li abbiamo scritti. Notre intention était de reprendre ensemble ce que chacun avait écrit pour le corriger ou pour le compléter collectivement. Quindi la nostra intenzione era di riprendere insieme quello che ognuno aveva scritto per correggere o completarlo collettivamente, insieme. En réalité, nous n'avons presque rien modifié de la première rédaction. Sans doute parce que, comme je vous l'ai dit, nous avions depuis longtemps travaillé ensemble, beaucoup parlé et beaucoup échangé. Nos différentes contributions se sont presque spontanément emboîtées les unes dans les autres.
In realtà non abbiamo quasi nulla modificato della prima redazione, senza dubbio perché, come vi ho già detto, avevamo da lungo tempo lavorato insieme, avevamo parlato molto e avevamo scambiato tanto. Le nostre differenti contribuzioni, i nostri differenti contributi si sono quasi spontanément intrecciati gli uni con gli altri. Et de cette façon, la dernière étape de la rédaction, qui aurait pu être la plus compliquée, a été la plus facile finalement. Et finalement, l'éditeur était content. Nous n'avions presque pas de retard au moment de rendre le manuscrit. In questo modo l'ultima tappa della redazione, che avrebbe dovuto essere la più complicata, è stata invece la più facile. L'editore era contento e noi non avevamo alcun ritardo rispetto al momento di dargli il manoscritto. Alors, ce n'est sans doute pas à moi de commenter le résultat de notre travail à quatre mains, mais je dirais néanmoins que nous étions heureux d'avoir fait aboutir cette entreprise qui, comme je vous l'ai dit, avait une dimension amicale très importante. Quindi non sta a me, senza dubbio, commentare il risultato del nostro lavoro a quattro mani, ma direi che eravamo molto felici di aver realizzato questa impresa che, come ho detto, aveva una dimensione amichevole, amicale molto importante. Surtout, nous étions et nous sommes encore satisfaits du résultat parce qu'il correspond à nos objectifs de départ. Bene, noi eravamo e lo siamo ancora soddisfatti del risultato perché corrisponde al nostro obiettivo di partenza. Ce livre n'est sans doute pas une introduction à l'histoire de la Méditerranée médiévale parce qu'il ne propose pas une synthèse des grandes étapes de cette histoire appuyée sur une chronologie claire. Questo libro non è una introduzione alla storia del Mediterraneo medievale perché non propone una sintesi dei grandi temi di questa storia che si appoggiano su una cronologia chiara. C'est un livre que l'on peut lire lorsque l'on connaît déjà un peu l'histoire de la Méditerranée au Moyen Âge. È un libro che si può leggere quando si conosce già un po' la storia del Mediterraneo nel Medioevo. C'est un livre que on n'est pas obligé de lire en entier, que l'on n'est pas obligé de lire dans l'ordre, du début à la fin. Chaque lecteur peut commencer par les thèmes ou par les zones géographiques qui l'intéressent en priorité. Questo è un libro che non si è obbligati di leggere dall'inizio alla fine, per intero. È un libro che può essere letto secondo un ordine diverso, perché ogni lettore può cominciare attraverso i temi e le zone geografiche che gli interessano. De ce point de vue, il exprime bien notre vision de la Méditerranée, celle d'un espace qui ne se laisse pas enfermer dans un cadre, qui ne se laisse pas saisir facilement. Da questo punto di vista esprime bene la nostra visione del Mediterraneo, ovvero quella di uno spazio che non si lascia chiudere in un quadro e che non si lascia quindi discutere, organizzare facilmente. Nous étions et nous sommes satisfaits finalement parce que ce livre s'est bien vendu, ce qui prouve qu'il a intéressé de nombreux lecteurs. Bene, noi eravamo soddisfatti perché il libro è stato anche ben venduto e questa è la prova che ha interessato numerosi lettori. Mais je crois que notre plus grande satisfaction a été la traduction en italien. L'Italie compte de très grands médiévistes, de très grands spécialistes de l'histoire de la Méditerranée, et que notre livre soit traduit en italien nous est apparu comme un grand honneur.
E credo che la nostra più grande soddisfazione sia stata la traduzione in italiano, perché l'Italia conta di grandi medievalisti, di grandi specialisti della storia del Mediterraneo e quindi il nostro libro che è stato tradotto in italiano ci è apparso come un grande onore. Et de la même façon, les quatre auteurs de ce livre sont honorés d'être aujourd'hui invités à s'exprimer par mon intermédiaire devant vous. Je vous remercie donc de votre attention et je me tiens désormais à votre disposition pour répondre à des questions. Bene, in questo modo, vabbè, i quattro autori di questo libro sono onorati di essere oggi rappresentati ed espressi tramite il mio intervento. Vi ringrazio della vostra attenzione e resto a disposizione per delle domande. Bene, grazie Daniel Balou, grazie anche agli altri autori che attraverso di lei sono intervenuti in un certo modo oggi con i nostri studenti. In questa università nell'Università della Calabria c'è un indirizzo nel corso di laurea in scienze storiche denominato Mediterraneo medievale e moderno. Questo è uno dei motivi che ha anche spinto ad inserire questo testo nella sua traduzione in italiano nel programma del corso ed è anche il motivo per cui lo abbiamo voluto presentare qui oggi agli studenti che non sono soltanto di scienze storiche, ma sono studenti che studiano storia medievale e appartengono anche ad altri corsi dell'Università della Calabria, perché la Calabria, l'Italia è nel Mediterraneo, è storia del Mediterraneo, ci occupiamo di Mediterraneo, fa parte della nostra storia. È molto significativo il fatto che Daniel Balou abbia sottolineato che questo volume non è una storia del Mediterraneo con una suddivisione cronologica, è una storia stimolante che può essere letta per temi e quindi può attirare l'attenzione del lettore e spingerlo anche ad approfondire attraverso la lettura anche di un capitolo, di una parte, ad approfondire altri temi. Questo credo sia anche un grande risultato che ha diversificato quest'opera rispetto alle tante. Ci sono dei mostri sacri, no, della medievistica che si sono occupati, che hanno scritto di storia del Mediterraneo. Un'ultima mia considerazione prima di dare la parola agli interventi è che le nostre università sono legate da accordi di Erasmus. Io spero che questo seminario, anche la presenza di Daniel Balou, spinga i nostri studenti ad approfittare delle possibilità di studiare all'estero, magari proprio a Tolosa, preparare la loro tesi, frequentare qualche corso all'estero, perché siamo una grande famiglia linguistica, ma siamo anche una grande famiglia dal punto di vista storico della nostra storia. I nostri studenti non ci dobbiamo considerare italiani, francesi, spagnoli e così via, ci dobbiamo considerare europei. Spero che ecco, un altro dei risultati di questo seminario sia quello di spingere, di stimolare l'interesse dei nostri studenti ad utilizzare le possibilità dei progetti Erasmus e di recarsi magari a conoscere più da vicino personalmente Daniel Balou, che in passato ha seguito è stato co-tutor di una nostra dottoranda di ricerca, un altro dottorando di ricerca, speriamo presto, non appena l'emergenza finirà, verrà al Framespa, il laboratorio dell'università a cui anche Daniel Balou fa parte, a approfondire e a svolgere
la parte, diciamo, estera della sua tesi con l'aiuto degli storici medievisti del Framespa. Quindi, ecco, spero che anche questo sia uno dei risultati di questa importante, dico, spero, per tutti giornata. Grazie. Scusa Paola se sono stata lunga. Et non inquiétez pas. Non, Alors, mais si vous voulez, j'ai je vais compris. traduire en bref. Ok, voilà, vous avez J'ai compris compris, alors? merci. J'ai Bene. compris, mais merci quand même. Non, je me permets de dire, avant de céder la parole pour les questions, que je suis absolument d'accord avec ce que vient de dire le professeur Salerno à propos de la nécessité de faire circuler les étudiants. Comme nous faisons circuler les chercheurs, les professeurs d'université, il faut faire circuler les étudiants. Aujourd'hui, ça paraît très compliqué. Mais ça reste indispensable parce que même si nous sommes très proches, même si nous partageons énormément de choses, il existe encore des particularités dans chaque école historique, dans la façon d'aborder les problèmes, de traiter les problèmes. Et il est très important de s'enrichir en étudiant dans des universités qui emploient finalement d'autres méthodes, qui ont d'autres priorités de recherche. C'est comme ça que les étudiants progresseront. Bene, ha detto che è assolutamente d'accordo con quello che la professoressa Salerno ha detto, perché è molto importante la circolazione degli studenti. Questo perché, a parte l'essere, ecco, una grande famiglia, sono molto importanti anche le diverse scuole storiche, gli approcci che si hanno appunto nel modo di studio e di studiare determinati soggetti. Ed è questo appunto quello che è importante, poiché si crea una certa capacità, un ambiente di arricchimento, ecco, e quindi la circolazione è necessaria. Et, Bene. et bien sûr, je ne l'ai pas dit, mais évidemment, nous serons à Toulouse très heureux d'accueillir tous les étudiants de l'Université de Calabre qui voudront venir, bien sûr. E ovviamente saremo lieti di accogliere tutti gli studenti dell'Università della Calabria che volessero appunto recarsi a Tolosa, che vorrebbero recarsi a Tolosa. Speriamo che il messaggio arrivi forte perché l'emergenza sanitaria finirà e Oui. quindi ci potremo spostare, ricominciare la nostra vita e arricchirci tutti anche con questi scambi che sono veramente importanti. Allora, diamo la parola a chi vuole intervenire, vediamo. Ecco, abbiamo già le prenotazioni. C'è Gianfranco Castiglia. Sì, allora, buongiorno professore. Io sono cultore della materia storia medievale e collaboro con i professori Salerno e Vaccaro e svolgo una ricerca sul monachesimo nei casali italo-albanesi della mia regione. Allora, io purtroppo non ho ancora letto il suo volume, ma lo farò a breve e volevo porle una domanda dopo aver letto una recensione su un sito italiano del suo volume. Mi ha molto colpito a un certo punto del libro il tema dell'entroterra, perché il Mediterraneo è sempre visto, come dite voi autori, come un incontro tra popoli insulari e quindi l'importanza delle coste, ma mi ha colpito molto la dicitura mobilitazione dell'entroterra. Siccome è un tema che mi interessa molto, quello della difesa anche dei popoli rispetto alle aggressioni, volevo, se possibile, che approfondisse questa differenza tra la difesa, ad esempio, delle coste, quando pensiamo per esempio alle incursioni saracene nel Medioevo, rispetto alla difesa delle alture, come per esempio le fortificazioni, le motte, eccetera. Grazie. Mm. Mi Allora, raccomando, fate delle domande brevi, chiare, perché dobbiamo dare spazio alla traduttrice e che ricordiamo non è una storica, quindi deve essere molto chiara la domanda per dare modo di tradurre.
Bon, il est un culteur de la matière, thème monarchisme sur le village Arbrèche de la Calabre. Et il est très intéressé sur les thèmes de l'arrière-pays et surtout sur la mobilisation de l'arrière-pays. Alors, il voulait avoir quelques précisations autour de la défense des côtes et des ambiances plus haut. Oui, merci, chers collègues, pour votre intérêt pour ce livre. Et je suis particulièrement satisfait de voir que cette question des arrière-pays a retenu votre attention, parce que, comme je l'ai dit, elle était importante aussi pour nous, les auteurs. J'entends, excusez-moi, j'ai un problème de son. Vous m'entendez bien? Oui, maintenant donc, sur la question de la défense des côtes, je pourrais peut-être vous répondre uniquement à propos de la péninsule ibérique, parce que c'est ce que moi je connais bien. Et ce qui me paraît intéressant, certainement, ce qui pourrait être développé, c'est une réflexion sur la responsabilité de la défense côtière. Hein, je crois que, comme vous l'avez dit, si j'ai bien compris, on a un petit peu trop tendance à penser que la défense des côtes est uniquement la responsabilité des populations qui habitent les côtes. Moi, il me semble, en particulier en péninsule ibérique, et surtout à partir, disons, du XIIIe siècle, que la défense des côtes, progressivement, est prise en charge à l'échelle des royaumes, par exemple à l'échelle de la Castille. Et au-delà des questions matérielles qui peut-être vous intéressent plus directement, cela pose un problème d'organisation politique qui me paraît tout à fait passionnant. Finalement, comment une communauté se pense, hein? Parce que défendre les côtes, c'est d'une certaine façon défendre la communauté tout entière. Et je crois que le lieu où est décidée l'organisation de la défense côtière nous informe assez bien sur la façon dont la communauté se pense d'un point de vue politique. Ma réponse est un peu longue, je suis désolé. La question était compliquée, je ne pouvais pas Oui, répondre. ne vous inquiétez pas. Bene, è molto soddisfatto dell'interesse che ha nutrito sul tema e sul libro e in particolare sulla tematica dell'entroterra. Se può risponderle specificamente su quella che è la penisola iberica, essendo una delle tematiche di studio, e sulla riflessione della difesa della popolazione stessa. Dal XIII secolo la difesa è stata presa in carico dai regni e attraverso l'organizzazione politica, attraverso lo studio della comunità e di come essa si difende, di come si difende essa stessa la comunità, si può comprendere come la comunità si pensa, come la comunità si immagina. Grazie. Merci. Professoressa, il microfono spento. È vero. Arianna Luci si è prenotata. Bonjour, je peux demander directement en français si vous voulez, je ne sais pas. Est-ce que c'est possible? C'est la même chose. Et je voudrais tout d'abord remercier le professeur Boulot pour cette occasion d'échange international pour nous. Et je voudrais demander si je n'ai pas eu la possibilité de lire les livres encore. Et je voudrais demander si les sujets des corsaires est traité dans les livres et en général l'importance des corsaires pour l'échange, les politiques de la Méditerranée dans le Moyen Âge. Merci. Grazie Arianna. Est-ce que vous voulez traduire la question? Ah sì, non ha avuto la possibilità ecco, ancora di leggere il libro, ma vorrebbe sapere se all'interno del testo ci sono dei richiami riguardo i corsari?
Merci d'abord pour la question et encore une fois pour l'intérêt que vous manifestez pour cet ouvrage. Malheureusement, je suis obligé de vous décevoir. La question des corsaires, nous ne l'avons pas traitée. Ça fait partie de ces sujets que nous aurions aimé étudier, mais que nous n'avons pas pu étudier. En vérité, on aurait voulu, au départ du projet, on aurait voulu ouvrir le cadre chronologique au XVIe siècle. Et l'une des raisons de la prise en compte du XVIe siècle, c'était l'étude du phénomène corsaire, qui est évidemment très important. Mais on a manqué de place et on a un petit peu manqué de temps pour le faire. Je suis désolé. Bene, si tratta di un soggetto che avremmo voluto trattare, ma che non abbiamo evidentemente trattato all'interno del testo, e quindi senz'altro un argomento estremamente importante, soprattutto nel XVI secolo e tutto quel fenomeno relativo ai corsari, ma che non abbiamo, ribadisco, trattato all'interno dell'opera. Francesco Di Pietro. Buongiorno professore, la ringrazio per aver condiviso con noi questo percorso che ha portato alla genesi del testo. Trattandosi di un libro concepito su temi di vasta scala, volevo chiederle da un punto di vista metodologico se e come si concilia il particolare, il caso specifico, la microstoria per come intesa da Jacques Ravel, con il generale, con la necessità di operare con una sintesi su più larghe vedute d'orizzonti, che è un po' il problema che abbiamo un po' tutti quelli che facciamo storia del Mediterraneo. La ringrazio. Merci, j'ai compris, merci. Okay. Merci pour la question. C'est une question qui est aussi difficile que l'objet même sur lequel elle porte. Ça me fait sourire que quand vous parlez de micro-histoire, vous citiez Jacques Revel, parce que la micro-histoire, c'est quand même quelque chose de tellement italien. C'est pas Jacques Revel qu'il faudrait citer. Oui, vous avez raison, c'est très difficile. Donc, est-ce que nous avons réussi? Je ne sais pas. C'est vous qui pouvez me le dire si vous avez regardé le livre, je ne sais pas. Mais ça me fait penser aussi à ce que disait tout à l'heure le professeur Salerno, c'est-à-dire, elle a dit gentiment que notre livre était stimulant, justement parce qu'on pouvait l'aborder d'un point de vue thématique. Et c'est ce que l'on a voulu. C'est-à-dire, on a voulu, d'une certaine façon, écrire l'histoire de la Méditerranée en partant du bas. Non pas en regardant la Méditerranée d'en haut, mais en partant du bas, en partant des choses concrètes qui se passent. Le problème, quand on travaille comme cela, c'est évidemment de réussir à partir de cas particuliers à monter en généralité. C'est difficile et je crois que jusqu'à un certain point, c'est presque impossible. C'est pour ça que j'ai dit tout à l'heure en terminant que pour les étudiants, pour ceux qui s'intéressent à la Méditerranée médiévale, à mon avis, il est nécessaire de lire plusieurs livres. C'est-à-dire, un seul livre ne suffit pas. Soit on regarde les choses d'en haut, soit on regarde les choses d'en bas, mais trouver l'équilibre parfait, c'est vraiment compliqué. Donc, notre livre est peut-être utile, je l'espère, mais il n'est pas suffisant, justement parce qu'il ne fixe pas les cadres, et les grands cadres. Et pour les étudiants, ça peut être un vrai problème, parce que nous savons tous, enseignants à l'université, que l'un des problèmes des étudiants, c'est que, justement, ils n'ont pas cette vision d'ensemble. Ils n'ont pas cette vision de la chronologie. Donc voilà, on a fait une tentative, on s'est posé la question que vous m'avez posée. La réponse, c'est le livre, mais je ne sais pas si c'est une bonne réponse. Bene, è una domanda difficile. Mi fa sorridere che menzioniate Jacques Ravel come capostipite, ecco, della microstoria, essendo essa anche italiana. Beh, se ci siamo riusciti, non lo so, dovreste dirmelo voi leggendo il testo.
Beh, volevamo scrivere una storia che partisse dal basso, dalle cose concrete, che partisse dai particolari per raggiungere poi il generale, le generalità. Senz'altro leggere questo libro può essere d'aiuto, ma è necessario leggere più libri perché questo solo libro, questo è un unico libro, ecco, può essere non sufficiente per avere un'idea generale di quella che è la storia di questo periodo. Ed uno dei problemi degli studenti è proprio quello di avere una cronologia generale di questo periodo storico. La ringrazio. Merci beaucoup. Merci. Vuole intervenire il collega Attilio Vaccaro. È spento il microfono, Attilio. Dicevo, mi esprimo in italiano così abbiamo modo di tradurre in maniera più particolare la domanda. Allora, intanto mi associo proprio a quello che ha detto il professore per quanto riguarda il desiderio da parte dei colleghi di compiere delle opere miscellanee. Noi ne abbiamo fatte più di una negli ultimi tempi, soprattutto quella in memoria di padre Giuseppe Valentini, che riguarda appunto i rapporti tra il mondo occidentale e il mondo balcanico, di cui il libro ovviamente se ne è occupato, questo libro che stiamo presentando oggi se ne è occupato. Poi c'è una parte che ho visto che riguarda il cristianesimo copto dal VI al XV secolo. Ecco, se mi può dare una delucidazione più precisa su questo, non so se l'ha curato lui o qualche suo collega, ma insomma se mi può dare una risposta in merito, perché a noi interessa, perlomeno a me è interessato la posizione di questa religione cristiano-ortodossa nel XV secolo alla luce di ciò che è stato compiuto e stabilito nel Concilio di Firenze. Nicola, la domanda è chiara pure? Si, è chiara, è chiara. Il est d'accord avec vous et il est d'accord aussi pour cette écriture à quatre mains autour d'un mélange de thématiques. Et en effet, il y a aussi une miscellanea qui se caractérise sur Père Giuseppe Valentino, spécifiquement sur le monde des Balkans, qui est quelque chose qui concerne aussi votre texte. Et il voulait savoir plus spécifiquement quelque chose autour des Coptes, qui sont l'une des thématiques qui concerne votre texte, même s'il ne sait pas si c'est quelque chose que vous avez écrit des premières mains ou pas. Non, je suis désolé, ce n'est pas moi qui ai écrit le texte sur les Coptes, c'est mon collègue David Bramoulet, parce que moi je travaille sur la péninsule ibérique, donc j'ai écrit à l'inverse la contribution sur la minorité musulmane en péninsule ibérique, ce que l'on appelle les Mozarabes. Mais c'est pardon, c'est David Bramoulet qui est spécialiste de l'Égypte médiévale qui a écrit la partie sur les Coptes. Donc je ne suis pas compétent pour dire quelque chose sur le sujet, mais par contre, je serais très heureux, si vous le souhaitez, de vous mettre en contact avec mon collègue David Bramoulet. Il pourra, lui, vous répondre très bien. Ok, merci beaucoup. Ok, traduco anche per gli studenti. Non sono competente, ecco, riguardo i Copte, saranno i copti, anche in italiano, giusto? Copti. Perché l'altro mio collega, ovvero Bramoulet, ad essere colui che ha scritto questa parte, però mi sono interessato alle minoranze musulmane nella penisola iberica, che è proprio l'oggetto del mio studio, però se vuole potrei metterla in contatto con il collega. Vabbè. Je voudrais juste rajouter, si vous me permettez, que c'était aussi quelque chose d'important pour nous quand nous avons écrit le livre,
nous avons tous conscience, les 4 auteurs de ce livre, des limites de notre champ de compétences. Et c'est vrai souvent que quand un manuel est écrit, celui qui écrit est amené à écrire sur des sujets qu'il ne connaît pas directement. Et nous, nous souhaitions être 4 avec des spécialités complémentaires pour essayer de rester chacun sur notre propre domaine de spécialité et dire des choses aussi proches de la recherche que possible. Beh, volevo aggiungere un'altra cosa perché sono 4 autori che sono consapevoli dei propri limiti ed è per questo che hanno scelto di essere in 4, appunto perché ognuno avesse le proprie competenze e potesse quindi sviluppare e scrivere riguardo le proprie tematiche di studio. Del resto si fanno sempre questi lavori per favorire gli studenti ad avere una visione più globale della storia del Mediterraneo, della storia che gli interessa, anche nella sua generalità. Bien sûr, je suis d'accord là aussi, bien sûr. Sì, è d'accordo. È corretto anche da parte degli studiosi offrire la propria specializzazione. Gli studenti sicuramente avranno anche un'opportunità in più di conoscere il lavoro di specialisti, perché sappiamo bene che è difficile scrivere delle opere generali, quindi è assolutamente apprezzabile. Anche questo è un motivo in più che rende apprezzabile un lavoro, uno sforzo di questo genere, che ricordiamolo è anche un modo per stimolare interesse. Avremmo dovuto avere tutti e 4 gli autori qui per poter parlare, però ecco, non tutto è possibile, ma è importante, ecco, stimolare e poi i contatti ci possono sempre essere. E il collega Gioacchino Strano. Grazie Maria Rosaria, grazie professore per il bellissimo intervento che ho ascoltato con interesse. Mi esprimo in italiano ovviamente per comodità degli studenti. Ho molto apprezzato l'attenzione, come diceva il collega professore Vaccaro, ai Balcani, per ovvi motivi, insomma, essendo anche un bizantinista. Un capitolo che intenderò leggere, che ancora non ho letto, ma che intenderò leggere del libro, sarà quello riservato proprio agli armeni. Il ruolo di interazione e di diaspora. Questo è interessante. Volevo chiedere se vi siete occupati in particolare del Regno di Cilicia, quindi del ruolo del Regno di Cilicia nel Medioevo, oppure della presenza armena, della diaspora armena anche nel Mediterraneo, perché la presenza degli armeni è attestata anche in Calabria, per esempio. Nel corso del Medioevo c'erano gruppi di armeni giunti in Calabria. Questa è la questione, insomma. Non so se sono stato chiaro, se è difficile lo traduco in francese io, insomma. Est-ce que vous avez compris? J'essaie de traduire. Non, mais je crois que j'ai compris, merci. Oui, là encore, je suis désolé de devoir avouer mes insuffisances. Je comprends que vos intérêts scientifiques sont plutôt tournés vers la Méditerranée orientale, mais c'est vrai que moi-même, je suis plutôt spécialiste de la Méditerranée occidentale et comme je l'ai dit plusieurs fois, de la péninsule ibérique. Mais vous savez sans doute, chers collègues, puisque vous êtes byzantiniste, que l'université de Toulouse fait partie des universités en France qui ont une assez longue tradition en matière d'études balkaniques grâce au professeur Alain Ducellier. Et Alain Ducellier n'est plus parmi nous, mais l'un des contributeurs à cet ouvrage, Benoît Joudiou, a été l'élève d'Alain Ducellier. Et pour nous, c'est très important de garder cette tradition d'études balkaniques, d'études byzantines, parce que c'est vrai que c'est un secteur de recherche qui n'est pas très bien représenté en France et qui pourtant est essentiel pour comprendre la Méditerranée et pas qu'au Moyen-Âge. Parce que ce n'est pas à vous que je dois le dire, mais encore aujourd'hui, il est évident que le versant balkanique de la Méditerranée est très important pour comprendre cet espace commun.
Ce que je comprends, ce que je peux dire, faute de mieux répondre à votre question, c'est que c'est une autre illustration de l'importance des collaborations internationales. C'est-à-dire que nous ne sommes pas très forts sur ces sujets-là en France, vous êtes beaucoup plus forts à coup sûr en Italie, et nous avons besoin de continuer à travailler ensemble pour ne pas perdre ces secteurs qui sont pas suffisamment étudiés, mais qui sont très importants. Professeur, une question, regardez là, le rôle des Arméniennes, il ruolo degli Armeni. Est-ce que vous avez étudié, votre collègue naturellement, l'Arménie, la Cilicie arménienne? Vi siete occupato della Cilicia armena? Diceva appunto, vas-y. Je réponds d'abord et après vous traduirez tout peut-être. C'est beaucoup, excusez-moi. Non, ne vous inquiétez pas. Oui, mon collègue Benoît Joudiou a d'après ce que je sais, travaillé sur ces questions-là, même si lui, il est plutôt spécialiste de la Valachie. Il est plutôt spécialiste des provinces roumaines, pour le dire ainsi. Bene, volevo aggiungere un attimo, forse la conosce il professore Balù, la nostra collega che ha insegnato Gioacchino qui all'università, Corinne Bonnet, che insegna adesso all'università di Tolosa. Oui, je connais très bien Corinne Bonnet. Benissimo, ce la saluta tanto allora. Je le ferai. Facciamo tradurre. Oui. Beh, allora, innanzitutto ammette, ecco, la sua, fra virgolette, insufficienza riguardo una tematica di questo tipo perché, come avete palesato, ecco, negli ultimi interventi, avete un interesse maggioritario nei confronti di quello che è il Mediterraneo orientale, al contrario di quello che è di sua competenza, che è il Mediterraneo occidentale. Da notare è che l'Università di Tolosa ha studiato e è praticamente all'interno di questa tematica di studio dei Balcani prettamente attraverso uno studioso, la Dossellier, il cui allievo è uno dei 4 autori di quest'ultimo libro, ovvero Joudiou. Peraltro si tratta di una tematica estremamente importante perché per comprendere il Mediterraneo è necessario anche studiare riguardo i Balcani. Ed è per questo che è importante, sono importanti quelle che sono le collaborazioni internazionali. Questo perché? Perché in Francia e a Tolosa in maniera particolare sono sì studiate queste tematiche. La prova è appunto Joudiou, ovvero uno dei collaboratori del testo. Però è anche vero che l'Italia ha un patrimonio di studio sui Balcani molto notevole e quindi ci tiene a rincarare, ecco, l'importanza delle collaborazioni internazionali e magari di collaborazioni future affinché la ricerca non si fermi qui e prosegua e venga approfondita. Certo. Maria Rita Dravisino. Maria Rita? Salve, mi sentite? Ti sentiamo poco, almeno io sento poco. Sì, basta la voce. Si sente molto bene. Comunque, la volevo ringraziare per la presentazione dell'opera, per sicuramente il valore storico, vista la continua rivalutazione della storia del Mediterraneo nel Medioevo, e anche per i temi che sembrano estremamente attuali, i temi sociali come il fenomeno migratorio e anche il rapporto fra l'arianesimo, l'islamismo e il cattolicesimo. Alla luce di quanto ha detto, anche se in parte ha risposto, visto che l'opera non riporta, potremmo dire, un inizio preciso, crede che questa ricerca potrebbe continuare e dare alla luce un secondo volume? Ce n'est pas le souhait de l'éditeur, c'est-à-dire que l'éditeur ne nous a pas demandé de deuxième volume, ce n'est pas prévu, mais votre question est pertinente parce que, comme je l'ai souligné, il y a
tout un ensemble de thèmes que nous n'avons pas abordés, et même sur les questions que nous avons abordées, il y en a certaines qui sont tellement importantes, comme celles que vous avez mentionnées, touchant aux migrations, touchant aux relations interconfessionnelles, qu'il serait certainement très utile de compléter ce que nous avons déjà vu, peut-être de faire travailler d'autres auteurs pour que, selon le principe que j'ai expliqué, qui fait que chacun travaille sur son domaine, d'autres études de cas puissent venir alimenter ce que nous-mêmes nous avons déjà fait. Donc, oui, il y a de la place pour un deuxième volume, mais il n'est pas prévu. Bene, l'editore non ci ha chiesto una seconda edizione, però la vostra domanda è molto pertinente, perché effettivamente ci sono dei temi che non sono stati trattati, che non abbiamo trattato e che potrebbero invece completare quello che è il lavoro. Sarebbe interessante magari chiedere ad altre persone, ad altri studiosi che si impegnano in delle tematiche specifiche, magari di collaborare per scrivere appunto un nuovo libro. Grazie mille. Bene. Ci sono altre domande? Qualche curiosità? Prima c'era un prenotato, adesso non vedo più. C'è qualche altra domanda? Forza, c'è un po' di timidezza. Gli studenti di scienze storiche che studiano il Mediterraneo, medievale e moderno, qualche domanda, qualche curiosità? Beh, sono soddisfatti allora, sono soddisfatti, ma credo che siamo tutti soddisfatti. Grazie ancora a Daniel Balù di aver partecipato. Ah, ecco, Francesco Moraca, prego. Salve, volevo chiedere com'è stato in questa opera, in questo libro, interfacciarsi con un mondo come quello dell'Islam, con cui la Francia, diciamo, è in rapporto da molto tempo, ma anche ai giorni nostri. Non so se mi sono fatto capire situazioni in particolare. Si è staccata la voce. Si, Alors, j'ai compris qu'il a parlé du rapport entre la France et l'islam, qui c'est une thématique, l'une des thématiques d'aujourd'hui aussi. Oui, je n'ai pas bien entendu la question, mais je crois que c'est ça. Oui, naturellement. C'est une chose bien connue que l'historien écrit toujours d'une certaine façon l'histoire de son propre temps, même s'il parle d'époques beaucoup plus anciennes. Donc vous avez raison, la question de la relation avec le monde musulman est importante en France parce que nous avons une histoire très, très ancienne de relations très étroites avec le monde musulman. Donc en effet, il y a dans les universités françaises beaucoup de spécialistes de l'islam, en particulier de l'islam médiéval, et c'est quelque chose que ce livre montre aussi un petit peu, parce que cette question-là est très présente dans le livre. Pour autant, je ne crois pas qu'il y ait ce livre, pour autant, n'est pas une prise de position de notre part sur des questions d'actualité. Mais c'est certain qu'un livre comme celui-là peut contribuer à la réflexion collective sur ce sujet. Bene, naturalmente gli storici scrivono le storie del proprio tempo e la relazione con il mondo musulmano è una storia antica, fatta appunto di collegamenti. Molti islamisti medievali, appunto medievalisti riguardo alla tematica appunto dell'Islam, si occupano di questa tematica, di questa connessione. E questa questione è presente anche nel libro, ma in una maniera diversa, però può essere ovviamente un contributo per far riflettere. Scarcello Antonio Scarcello, che è un altro nostro collaboratore. Prego, Antonio. Sì,
Allora, buongiorno intanto. Complimenti agli organizzatori e al professore che ci ha illustrato il libro di cui è coautore. Volevo chiedere, il Mezzogiorno d'Italia è sempre stato, diciamo, ha avuto una certa importanza proprio perché è nel cuore del Mediterraneo, dal punto di vista commerciale, ma dal punto di vista politico, insomma, a tutto tondo, sia nei primi secoli dell'Alto Medioevo, sia per esempio sotto Federico II, poi il Regno di Napoli, eccetera. Volevo chiedere al professore, ma dal punto di vista proprio dei traffici commerciali nel bacino del Mediterraneo, il Mezzogiorno d'Italia, quant'è che comincia in un certo senso a perdere la sua centralità rispetto per esempio ad altre aree del nord Europa, tipo l'area Baltica con la Lega Anseatica, eccetera? Cioè, voglio dire, c'è per esempio, può essere stato, che ne so, l'avanzata dell'Islam tra VIII e IX secolo, oppure, che ne so, la decadenza poi di questo importante regno nel cuore del Mediterraneo dal punto di vista politico comincia a disgregarsi dopo, per esempio, gli aragonesi. Cioè, c'è un momento in cui si avverte, diciamo, questa perdita di centralità rispetto ad altre aree del nord Europa dal punto di vista proprio dei traffici commerciali. J'ai compris la question, merci, merci beaucoup. J'ai compris la question et la question est une question difficile à laquelle la plupart des historiens de la Méditerranée ont essayé d'apporter une réponse. Et je ne suis pas sûr qu'il y ait une réponse définitive pour ce sujet-là. On sait très bien, on connaît le débat autour des thèses de Pirène sur l'importance de la présence musulmane en Méditerranée comme facteur de désordre s'agissant des circuits commerciaux, par exemple. Mon point de vue sur cette question est que il faut sans doute éviter de comment dire. Il faut, je crois, regarder les phénomènes dans toute leur complexité et aussi dans les variations que l'on peut observer au fil du temps. Vous avez mentionné les Aragonais. Pour moi, le Mezzogiorno, si on veut l'appeler comme cela, le sud de l'Italie, je vais le dire comme cela, a toujours une forme de centralité en Méditerranée, y compris du point de vue commercial, parce que l'activité commerciale ne peut pas être séparée du poids politique, de l'importance stratégique. Et le sud de l'Italie, même si l'activité économique y est, à partir du Moyen-Âge central, sans doute moins intense que dans le nord de l'Italie ou dans le nord de l'Europe, le sud de l'Italie reste vraiment le cœur de la Méditerranée d'un point de vue stratégique et politique. On le voit avec l'intérêt qu'ont les rois de France à la fin du Moyen-Âge pour s'installer à Naples, par exemple. On le voit avec l'intérêt qu'ont les rois d'Aragon pour s'installer dans le sud de l'Italie et à Naples. Il y a donc quelque chose qui fait que, au-delà de la question proprement commerciale, le sud de l'Italie est toujours, de mon point de vue, au centre des affaires méditerranéennes. Et moi qui suis donc un historien de la péninsule ibérique, je le vois très bien depuis la perspective aragonaise. Hein, les Aragonais ont compris que tenir le sud de l'Italie, c'était dominer le vieux monde avant la découverte de l'Amérique. Merci. Bene, traduco per gli studenti. Beh, la risposta non è definitiva. Conosciamo ovviamente il dibattito sulla presenza dei musulmani nel Mediterraneo come causa in un certo senso del disastro, di tutte quelle cose appunto che ne sono state una conseguenza. Bisogna però considerare la complessità e le variazioni. Prima, ad esempio, ha citato gli aragonesi. Ebbene, il sud è estremamente importante, l'attività commerciale è di fatti un qualcosa di strategico e il sud è
ha una posizione strategica, sia politica appunto che di posizione all'interno del Mediterraneo. Pensiamo ad esempio ai il re di Francia che si spostavano a Napoli, a Re d'Aragona, quindi il sud rimane il cuore del Mediterraneo. Ed io che sono appunto uno specialista della storia della penisola iberica, non posso che pensare appunto agli aragonesi. Grazie. Grazie. Qualche altro intervento? Qualche altro intervento? Beh, sembra che non ci siano altri interventi. Allora, sono certa che questa interessante discussione abbia stimolato curiosità. Ringrazio ancora una volta Daniel Balou di questa presenza, ringrazio anche i suoi colleghi e amici dell'Università di Tolosa che attraverso questo libro ci hanno voluto offrire un'opportunità anche di riflessione. Ah, ecco, abbiamo un'altra, a poco si fanno avanti. Maria Antonietta Bellino. Mi scusi, prof, molto timidamente. Allora, lei, poco fa, il professor Scarcello, come giustamente ha detto, la dominazione araba era molto, diciamo, influente nel sud Italia. E così gli arabi sono stati anche un popolo, diciamo, così invasori, soprattutto violenti, li definirei, però considerare anche una parte di come gli arabi hanno portato delle invenzioni per noi, ad esempio l'abaco, che ne so, o anche in ambito culinario direi, come dei tipici dolci che tuttora per esempio in Sicilia utilizzano. Ecco, volevo chiedere a questo punto se il professor Balou se ne è occupato pure, diciamo, in modo molto aleatorio di questo argomento. Quindi ti interessa la presenza degli arabi? Esattamente, sì. Diciamo fino al periodo dall'827 fino al 965, l'ultima dominazione, appunto, l'ultima roccaforte di cui... Quindi gli arabi e il mezzogiorno. L'ultima roccaforte siciliana caduta in mano araba poi. Adesso non so se il professore oppure è stato in modo aleatorio, diciamo, se ne è occupato oppure... È interessata, è una studentessa del primo anno di scienze storiche, vero? Contemporaneo però, non mediterraneo. Je suis désolé, le son n'était pas très bon, j'ai pas bien compris la question. Vous pouvez la question c'était que les Arabes ne sont pas seulement un désastre dans une certaine manière pour les Sud-Italiens, mais en même temps ils ont amené, je sais pas, des inventions ou je ne sais pas de la nourriture arabe et qui est devenue partie intégrante de la culture italienne et du Sud en manière particulière. Oui, il se peut que je me sois mal exprimé. Tout à l'heure, en répondant à une question, j'ai fait référence à une thèse qui est une thèse classique parmi les médiévistes, selon laquelle l'expansion de l'islam aurait désorganisé les échanges commerciaux en Méditerranée. Mais d'une part, je n'ai pas dit que je partageais cette thèse, hein, et d'autre part, cette thèse ne résume pas l'opinion que l'on peut avoir sur la contribution de la civilisation islamique à la culture méditerranéenne. Naturellement, les musulmans ont pris leur part de destruction, comme les chrétiens ont pris leur part de destruction, et ils ont aussi apporté des choses très constructives. C'est comme ça que s'écrit l'histoire en Méditerranée. Il n'y a pas les bons et les méchants. Chacun joue ses intérêts, et la rencontre des uns et des autres, aussi l'affrontement entre les uns et les autres, apporte finalement notre monde d'aujourd'hui.
Praticamente la tesi trattata si tratta dell'espansione dell'Islam su come avrebbe organizzato il commercio prettamente, quindi non sull'interazione appunto che è avvenuta nella cultura. Però è necessario sapere che i musulmani non hanno soltanto apportato il disastro, ma anche delle cose costruttive, poiché bisogna vedere sempre il buono e il cattivo delle cose. Bene. Qualche altra domanda? Ecco, abbiamo visto che c'è stato un po' di timidezza, però forse adesso non c'è nessun altro che si vuole prenotare. Va bene. Allora, ancora grazie. Sicuramente domande nella testa, insomma, ne nasceranno tante, ma poi è questo anche l'obiettivo, no? Di un libro. Suscitare domande, far nascere domande, questioni che poi ecco, si può avere l'opportunità di approfondire. E speriamo anche in un'altra pubblicazione che approfondisca temi non trattati in questo volume, perché il Mediterraneo è veramente un mare dalle 1000 sfaccettature, dalle 1000 suggestioni. Grazie ancora.